ciao a tutti quanti e in questo clip vi mostro il montaggio e tutte le fasi del montaggio della nuova pcb al morose per i modelli della tigre lima rivarossi e orbi rivarossi sono delle pc espressamente dedicate con delle funzioni abbastanza avanzate in queste pcb andranno montati dei codi prux cosa vi devo dire sono una cosa buon ascolto nella confezione della pcb al morose sono incluse le mini pcb relative alle luci questa pcb prevede l'innesto di un decoder plux anche in questo caso la cassa si svincola allargandola e sollevandola verso l'alto una volta aperta possiamo notare la pcb originale lima dove ovviamente non è incluso nessun connettore pin per nessun decoder svitando queste due viti la pcb si potrà togliere ed ecco il confronto tra le due pcb nelle due pcb relative ai led bianchi e rossi dei due frontali andranno poi saldati i fili nel rispetto della normativa nemm come indicato nelle istruzioni al morose in queste immagini possiamo vedere come i fili relativi alle prese di corrente e al motore vengono saldate nelle piazzuole relative alla pcb è importante rispettare le indicazioni al morose sarà necessario e doveroso smontare la cabina per poi illuminare il terzo faro saldo i fili a un micro led dalla luce bianca calda e poi lo posiziono tramite una canalina esattamente in linea con il diffusore del terzo faro seguirà successivamente la fase della schermatura dello stesso led tramite una colla e speciale e una verniciatura in nero onde evitare diffusioni di luce internamente la cabina stessa il lavoro di schermatura verrà terminato con una piccola spugnetta che separerà le luci del bianco del rosso relativa ai due led e un nastro in alluminio adesivo ed ecco come si presenta la pcb una volta montata in questo particolare in questa foto possiamo vedere il filo verde e blu saldati nell'opportuna piazzuole relativi al led del terzo faro una revisione meccanica terminerà il lavoro in questa immagine possiamo vedere finalmente l'effetto delle luci e la schermatura delle stesse ed ora auguro buon lavoro a tutti